La foglia contiene già in sé l'albero, il profilo dell'uomo contiene la sua serata, la nuvola contiene in sé l'orizzonte, e la memoria è una ferita sulla tempia di una statua olimpica. La mela si erge sopra un collo inesistente, testa vegetale, e il titolo è sempre necessario, sempre necessario. Mentre la nuvola entra nella nostra intimità e il mondo vegetale si mischia con quello animale, i vestiti si mischiano col corpo, le funzioni col mezzo, l'uccello col cielo, una mela ascolta invadente, e noi, con le nostre tre lune, guardiamo i pani sfilare nel cielo, e dalla finestra, inquietanti, ci guardano scomposti, cinquanta dei nostri ii, orrenda vendemmia di morte. Mentre un uccello di pietra vola in un cielo dipinto delle nostre facce, addio sole, triste sul vestito nero.